Tutti vicini! La...lai che fa? I nemici li fanno stupendo? Tutti vicini! Tutti qui, tutti qui! Tutti qui, tutti qui! Dai Tarta muoviti! Tarta muova! Tutti da Tarta, tutti da Tarta! Tutti da Tarta, tutti da Tarta! Vai! Vai siamo un brunch! Nooo si! Questo è il rito di iniziazione... Perché devi partire spammandole queste maialate! Ahahahah queste maialate! Mi... Mi piace... Ma ti ho fatto! Ahahahah... Ahahahah... Assolutmente... Sì